Buongiorno cari amici e benvenuti anche oggi a una piccola live splash del vostro Marietto veneziano. Oggi vorrei rispondere ancora delle mie amicizie che insomma sono un po' preoccupati per la situazione che sta prendendo il governo italiano a difesa dei propri cittadini. Sento sollecitazioni di persone che sono tristi, non dico che vanno in depressione, ma insomma sono un pochettino toccati da quello che sta avvenendo, o perché hanno perso il lavoro, o perché l'azienda sta insomma traballando male, non traballando bene, no? E mi contattano e vogliono capire di più come andrà a finire questa cosa qua. Il vostro Marietto già dal 2010 aveva previsto che ci sarebbe stato dal 2018 in avanti un traballamento. Prima di tutto avrebbe dovuto chiudere qualche casinò in Italia che, come ho già spiegato in tantissime altre pillole, erano degli avamposti del Ministero dell'Interno, e poi sarebbe dovuto arrivare a questa invasione dall'orsetto. Io lo chiamavo l'orsetto nei miei gruppi Telegram, no? Infatti abbiamo ancora il decano veneziano dei gruppi in cui c'è la cronologia di 2 o 3 anni fa in cui spiegavo queste cose qua. Adesso la situazione, oltre al Covid, oltre a quelle persone che si sono sierate, quindi hanno magari anche fatto non solo la seconda dose, ma anche la terza, non detta da Marietto, ma detta da specialisti e anche premi Nobel, molto probabilmente, visto che questo siero è un siero sperimentale e la sperimentazione finale nel 2023, cioè praticamente quasi fra un anno, no? Noi troveremo e avremo, per chi ha fatto questi 3 vaccini, sicuramente delle problematiche che ancora oggi non si conoscono. Quindi quello è già un punto di domanda. In più, questo freno all'economia italiana di 2 anni ha praticamente retrocesso la nostra forza industriale, il nostro comparto industriale a un dopoguerra, perché con l'entrata dell'euro e la situazione a livello economico che ha portato il Covid, ci siamo trovati un comparto industriale dimezzato, cioè non dimezzato, ma è sceso del 25% del suo potenziale. In più sento anche altri amicizie che magari guidano camion, che sono un pochettino disperati perché hanno paura che rimettano le accise e quant'altro. Quindi il vostro Marietto vi dice che questo è ancora rosa e viola per quello che starà per arrivare, però intanto per quelle amicizie che mi hanno chiesto sul sigillo di Mosè per la casa, per la protezione, metto video e ne parlerò fra un po'. Quindi la situazione sta diventando sempre più incandescente, certamente il governo, come sempre detto, il governo dei migliori dice che tutto va bene. 6 mesi fa dicevano che c'era una ripresa economica e il Marietto un anno fa diceva praticamente che c'erano 14 milioni di nuovi poveri, cioè gente che aveva i soldi per comprarsi, aveva avuto i soldi per comprarsi a casa, ma non aveva più i soldi per il mutuo, gente che aveva i soldi per la macchina o ha avuto la macchina e non aveva i soldi per la benzina. Ci troviamo in una situazione che non abbiamo mai conosciuto dal dopoguerra in avanti. In confronto a Mani Pulite era un mazzolino di fiori. Quindi questo sigillo di Mosè che ho messo il video che state guardando in questo momento serve per quelle persone che praticamente hanno una casa, vedono arrivare questa guerra, sanno che i russi non si fermeranno in Ucraina e vogliono in un certo senso non fare resistenza, perché la resistenza contro uno Stato che ha 1 milione di soldati è illusoria. Però vogliono almeno che quando arrivino qua nel nostro territorio italiano i russi, no, la loro casa non sia o depredata o derubata o insomma che resti in piedi, no? Quindi cosa vi consiglia Marietto? Marietto vi consiglia sempre di seguire le pillole di Ildegara Marietto Veneziano, se potete il ciondolo magico da 150 euro oppure il sigillo di Marte 6 che è importantissimo, questo per la protezione personale. Se invece avete un'attività, se avete qualcosa di materiale, una casa ad esempio, no? Allora il sigillo di Mosè sulla casa per la protezione della casa. Attenzione, il sigillo Mosè della casa non protegge solo dalla casa per i problemi che derivano dalla materialità della casa, ma protegge anche le persone che sono dentro, no? Quindi questo sigillo è indicato soprattutto per la protezione materiale. Vi ricordo che Mosè, no, era un generale, un mago e chiaramente
un profeta. Quindi era una persona potentissima ed è nato, diciamo, vissuto dai 2-3 mila anni prima di Salomone. Quindi è un sigillo potente, un sigillo che praticamente è quasi semisconosciuto perché è sempre tenuto, sono sempre stati tenuti in modo geloso e nascosto. Bene, cari amici, grazie di avermi seguito e se vi siete persi anche la pillola dove mostro qualche strumento, ad esempio per filtrare l'acqua, perché chiaramente con i tempi che corrono avremo anche penuria di acqua, andate a cercare nelle pillole del vostro marietto o questo piccolo spot. Bene, cari amici, grazie, alla prossima, ciao.